Ciao a tutti, so che io e mia nonna non abbiamo fatto video per un po' perché io ero impegnata con la scuola e mia nonna con il lavoro, ma adesso siamo tornate. Ok, ciao, io sono tornata dalle vacanze e ora facciamo uno slime, anzi lo farà Christine perché gliene è venuto uno talmente bene che io non voglio metterci mani, quindi lo farà solo lei, che è molto ma molto brava. Grazie nonna. Vai Cri! Allora, dentro la ciotola ho già messo la colla, ho usato la Vinavil, ma si può usare anche la colla trasparente oppure colorata. Niente, ora vado ad aggiungere il colorante viola. Allora, proprio una goccia perché questo colorante è forte. Sì. Allora, l'altro è così ed è un lilla rosato. E ho messo tutti i glitter che avevamo possibili. Cioè, ah mamma. Secondo me in questo slime bisogna metterci un po' di rosa magari. Perché mi sembra un po' troppo... No dai, però mescolandolo sembra più bello. Allora, mescoliamo. Ti do un consiglio Cri, mettici un goccino di questo rosa che è molto carino, Però poco perché sennò diventa come l'altro. pochissimo. Grazie. Ok, grazie nonna. Allora, poi semmai faremo altri video facendo slime oppure video di cucina e delle challenge, così. Allora, sto vedendo un po' se è più scuro dell'altro perché deve essere più scuro dell'altro. Allora, ci metto ancora una goccettina di colorante. Scendi, goccioline. Proprio soltanto una goccia perché questo coso è molto forte. Ok, allora io mescolo e intanto vedo un pochino com'è questo slime se viene. Perché allora la prima volta ho seguito un po' dei video perché l'avevo fatto altre molte volte, però non mi è venuto mai. Cioè mi è venuto sempre una volta e questa qua è la seconda volta che mi viene e penso che questo qua sia tutto un sogno. Allora qua abbiamo delle piccolissime colle glitter. Ci metterei adesso il viola, cioè il blu, perché vorrei fare dei riflessi blu nel viola. Ok, andiamo. Ok, perché poi alla fine diventa glitter e basta, quindi diventano glitter blu in uno slime viola, quindi c'ha tipo dei riflessi blu. Ok, allora qui ho delle minuscole decorazioni. C'è l'argento, c'è il blu a palline, c'è il fucsia, questi colori, questi pezzettini qui che sono tipo olografici. Christine, Sì. se ci vuoi mettere un puntino di questo colore, è un blu molto particolare, secondo me ti rende un viola un po' più scuro, Sì, per grazie. differenziarlo dall'altro che è un po' sul rosa. Già. Grazie nonna. Sempre aiuti sempre. Oh mamma, ne ho messo un po'. Vabbè, ma poi diventa blu. Oh no! Vabbè, tanto dopo devo fare uno slime blu, quindi se mi viene tutto blu faccio questo qua blu. Ok, allora, mescoliamo. Infatti, blu! Vabbè, mia nonna qua dietro. Era un po' troppo il colore. Ok, allora, semmai ci metto un altro goccio qua di colorante viola. No, mamma, aiuto, sono diventata il mostro viola. Ok, allora, nonna mi passi un pezzo di Scottex, no, perché sono un po' viola.
Allora lo farò blu con i riflessi viola. Ecco, Cristina. Ecco, perfetto, grazie. Fa niente, dopo mi devo lavare le mani. Per prendere lo slime in mano, se no se cambia di nuovo colore lo sporco. Quindi andiamo a mescolare. Bellissimo quel colore. Grazie. Allora, già è veramente molto bello. Allora, questo colore è veramente molto bello. Scusate per la luce che a volte va via, soltanto che c'è dietro un sacco di sole e a volte... Allora, guardate che bel blu. Un blu veramente carino. Quindi ora passiamo ad aggiungere le decorazioni. Le decorazioni saranno palline blu o questi qua olografici oppure dei glitter. Li metto tutti quanti perché tanto a me non importa, li metto tutti quanti. Allora, Questo sarà uno slime fantasy. perfetto. Allora, messi glitter e ora metto anche questi. Se riesco ad aprirli, perché questi contenitorini piccolissimi sono difficili da aprire. Non so se voi ce li avete, magari cioè se sono vuoti si possono usare anche tipo per fare dei giochini, per metterci dentro una goccia di slime oppure colorante o qualcos'altro per farci un regalino. Oppure un messaggio. Nonna, me lo puoi aprire? Grazie. Certo, sono qui apposta. Allora. Scusate se a volte guardo lì. Oh mamma, nonna. Ho aperto coi denti, ne ho mangiato anche un pochino. Allora, scusate se a volte guardo lì, soltanto che si stanno facendo gli gnocchi. Meno male che c'è mia nonna. Dovevi fare la Cristina, lo doveva fare. Lo dovevo fare io, però fa niente. Mi sono arrivati tutte le palline addosso, nonna. Allora. No! Vabbè, fa niente. Voi non potete capire che casino c'è qua. Allora, andiamo a mescolare. Mescoliamo, mescoliamo. Sapete cosa? Non so, ma ci voglio provare a mettere una goccia di questa colla rossa. Non so come mai. Rossa con i glitter. Allora. Proprio goccia a goccia. Perfetto. Perché tanto poi vengono tanti glitter, ma purtroppo non abbiamo trovato glitter oppure le palline perché siamo a casa di mia nonna e non ce le ha le cose per fare lo slime, ovviamente. E io a casa mia ce le ho, poi farò un video con la Schificolla Schifidol, la proverò ad usare per fare uno slime. Allora, io e mia nonna abbiamo inventato un nome per chiamarvi, chiameremo i nostri micini, siete i nostri micini voi, ok? Perché a noi piacciono molto i gatti, qua ce ne sono 2, a casa di mio nonno ce ne sono 4 ora, no 5, perché sono arrivati altri gatti, ma poi... Cioè, sono della sorella? Oh no! Che è successo? Mi sono sporcata tutta la maglietta. Vabbè, pazienza. Va benissimo! Ci abbiamo la casa quasi piena di cose con i gatti. Quindi sarete i nostri vicini. Ecco. Allora, metto un po' di glitter ancora. Argento. Perché secondo me ci stanno molto bene i glitter argento. Ok, allora, ora chiudo un attimo qua le cose. Andiamo ad aggiungere del bicarbonato, proprio un pizzico, cioè paura perché qua ci sono i pezzettoni grossi e ho paura che mi cade. Se scende però, non scende perché ci sono i pezzi grossi, oh mamma. Oh mamma, perché era dall'altro lato, sono stupida. No, troppo. Togliamone un pochino, togliamone un pochino. Fa niente, si vede Sì, va che è benissimo, slime. tanto... Lasciamolo qui, se poi serve lo riprendi, Sì, ok? infatti, perché... Oh no, ne hai tolto lo slime. Fa niente. Ok.
Ok, ora mescoliamo molto bene perché ci sono ancora i grumi. Allora, ora andiamo ad aggiungere il liquido per lenti, che ho preso questo qua perché ce l'aveva mia nonna, perché lei a volte usa le lenti a contatto. Andiamo a mettere un po' di liquido per lenti. Se fate lo slime un po' piccolo non vi conviene metterne molto perché poi sennò diventa troppo che si spezza. Ok, allora sta facendo lo stesso effetto di prima, quindi sta venendo, sì, oh mamma, nonna, sono un po' pasticciona. Un po', sei molto pasticciona. Non è finito. Sei la bella pasticciona. Allora, ora andiamo a mettere un po' di quello che è rimasto qua, di bicarbonato, no, moltissimo, ecco, fa niente, non ci preoccupiamo, tanto lo slime verrà sicuramente. Vado a mettere altro liquido per lenti perché sta diventando troppo capito? Perfetto. Allora, ok, allora posso andare a prendere lo slime con le mani, anche se forse non l'ho impastato molto bene. Vabbè, perché mi sembra molto più, forse perché ho messo più, come si chiamano, palline, e quindi sono Diventa un po' più dentro, un po' più, sì, un po' più granuloso. Allora, aggiungi un po' di liquido per lenti, magari ancora. nonna, Sì. non vorrei dirti, ma sto diventando un puffo. Infatti, con le mani. Vabbè. Allora, divento un puffo come l'altra volta che ho fatto l'esperimento che mi coloravo i capelli. Allora, ho voluto fare questo video proprio oggi perché mia nonna è tornata ieri dalla Francia, molto brava, Grazie. e vabbè, è più piccolo, molto più piccolo. Vediamo Fa qui. niente. Posso vedere? La consistenza è molto bella, però poi le mani sono blu. Perché forse abbiamo messo un po' troppo colorante. Forse sì. Già. Ora dovrei mettere le mani a bagno acqua e limone. Guarda, io faccio così. Stanno scendendo le palline. Saluta e basta. Ok, allora, proviamo per se. Tanto si addensa di più e diventa più schifoso di quello che è già. Non potete capire le mie mani, guardate. Sto diventando letteralmente un puffo. Perfetta. Ok, ora vi saluto e ciao, ci vediamo dopo.